Partirà sabato 1 giugno alle ore 21 in Piazza del Popolo con Bambini nel Medioevo, la 43esima edizione del Palio dei Castelli in onore del patrono San Severino Vescovo, che quest'anno vede in lizza 7 castelli orioni contro i 5 fra i grandi e i 6 fra i bambini dello scorso anno. 7 le serate organizzate dall'Associazione Palio presieduta da Graziella Sparvoli, allietate dal buon cibo a tema della Taverna del Palio dal 6 al 15 giugno ed abbellite dalle Finestre in Festa, il concorso floreale giunto alla seconda edizione, che terranno desta l'attenzione dei concittadini particolarmente affezionati alla kermesse, ispirata ormai tante stagioni or sono dal genio del sacerdote Don Amedeo Gubinelli. Il via sabato 1 giugno con il Palio dei Bambini. Venerdì 7, con partenza dal piazzale Smeducci di Castello al Monte e arrivo alla Basilica di San Lorenzo in Doliolo, luminaria. La processione notturna con fiaccole lungo le vie del centro, con la benedizione degli stendardi e l'offerta dei ceri a San Severino. L'evento sarà in collaborazione con il Comitato Centro Storico, presieduto da Fabio Bervenesi e dall'Associazione Pro Castello. Il giorno seguente il corteo storico in notturna, con partenza dallo stadio comunale ed arrivo in piazza, con accensione finale della scritta di fuoco Palio 2024 e la presenza del sindaco Rosa Piermattei in costume d'epoca. Domenica 9 dalle 17 inizio della Contesa dei Grandi con il torneo del Coccio di sfida di arco e balestra nel giardino del Circolo Ricreativo Acli, a cui seguirà la di sfida dei Castelli di martedì 11 in Piazza del Popolo con le eliminatorie del tiro alla fune e i giochi medievali, corsa con i sacchi, con i trampoli e giochi dei mattoni e della brocca. Giovedì 13 ritorno al giardino del Circolo Acli per la conversazione sui fratelli Salimbeni a cura dello studioso Marcello Muzzi. Domenica 16 giugno giornata conclusiva in piazza con tutte le finali dei giochi e la storica Corsa delle Torri che spesso risulta determinante per l'assegnazione del palio. Sarà quindi come di consueto un grande spettacolo.